Alleluia, vogliamo lodare ancora in questo nuovo giorno il nostro Dio, il nostro Abba Padre, vogliamo rinnovare la nostra fedeltà nel servire in questo Dio straordinario, questo Dio fedele che è Gesù Cristo di Nazareth. Noi dobbiamo fare sul serio con il nostro Dio, fratelli e sorelle, perché Dio ha fatto sul serio con noi, perché Dio ha fatto sul serio con noi, offrendoci il suo unico figlio e Cristo ci ha offerto la sua vita, anche quando i suoi discepoli l'hanno abbandonato, alleluia. La Bibbia dice che sotto la croce c'era Giovanni, colui che amava Gesù e le donne, amen. I 10 che erano rimasti, alleluia, non erano sotto la croce per la paura, chi per la paura lo rinnegò, alleluia. Ma noi vediamo che Dio non ci ha rinnegato, Gesù non ci ha rinnegato, Gesù è rimasto sulla morte della croce e ha vinto la morte per salvare ognuno di noi. E per quello dobbiamo sforzarci che il nostro servizio abbia un costo. Davide dice che Signore, io non ti offrirò nulla che non mi abbia costato, alleluia. Benedetto è il nome di Dio. Vogliamo tornare a fare sul serio, sforzarci a cercare la presenza, la faccia di Dio. Egli è un Padre buono, un Dio amorevole. Egli non si lascerà, non permetterà che noi non lo vediamo. Egli si lascerà trovare. Gloria, onore a Dio. Santo, degno egli è. Vogliamo lodare Dio e meditare brevemente qualche parola, qualche versetti della parola di Dio. Vogliamo pregare ancora in questo giorno di venerdì per l'evangelizzazione, per il culto di stasera, che Dio viene a glorificarsi, perché noi vogliamo servirlo, vogliamo curare le nostre lampade e i nostri vasi che hanno l'olio di riserva fin quando Gesù Cristo non ritorna. Combattere spiritualmente parlando, come dice la parola in Efesini capitolo 6 versetto 12 a 18, che noi non combattiamo contro sangue ni carne, alleluia, noi combattiamo contro le potestà dell'avversario. Vogliamo alzarci all'alba a offrire la primizia. Quanta religiosi che si alzano la mattina ma pregano le loro preghiere in vano, perché non adorano il Dio in spirito e in verità. La Bibbia ci insegna in Giovanni, quando Gesù si rivolge alla donna samaritana, dice che i veri adoratori, alleluia, adorano il Dio Padre in spirito e verità. E versetto 24 del Vangelo di Giovanni capitolo 4 dice: e Dio che è spirito si lascerà trovare. Allora coloro che non servono Dio secondo la sua parola sono delle preghiere in vano. Ma tu che conosci la parola di Dio, che ti alzi all'alba e offri la tua primizia a tuo Dio, sappi che queste preghiere sono raccolte in un vaso d'oro, dice le scritture nel libro dell'Apocalisse, e che sono le preghiere dei santi. Benedetto è il nome di Dio. Vogliamo dire ancora stamattina che gli angeli vengono a raccogliere l'adorazione, le preghiere che noi alziamo al vivente, al potente di Israele, che noi ci siamo convertiti. Egli ci ha fatto nascere di nuovo di spirito di acqua. Egli ci ha dato l'immagine di Dio e Dio ci vede attraverso Gesù Cristo di Nazareth, non attraverso le nostre bravure e capacità, ma attraverso la vita di Cristo Gesù. Vogliamo invocare ancora il sangue di Gesù. Vogliamo pregare il Signore che distrugge ogni forma di cibo, alleluia, nel nome di Gesù, ogni cibo che non è di Dio, alleluia, perché noi ci cibiamo, dice le scritture in Giovanni capitolo 6 versetto 53 a 56, dice Cristo: chi non mangia della mia carne, non beve del mio sangue, non ha comunione con me. E noi non prendiamo parte né a tavola, al di fuori della tavola di Dio. La Bibbia dice, ci insegna la vita di Daniele e i suoi 3 amici. Daniele rifiutò di contaminarsi del cibo del re, così noi rifiutiamo di contaminarci da ogni cibo consacrato a Satana. Il cibo che noi prendiamo parte è il cibo consacrato a Dio. Benedetto è il nome di Gesù. Satana ci prova, ha provato con Gesù, sapendo che Gesù è la parola, Gesù è Dio, ma Satana usa la parola di Dio e va contro Dio, ma egli è sconfitto, dice le scritture, perché in Giovanni capitolo 19 30 Cristo dichiara sulla croce di Golgota: ogni cosa è compiuta. Apocalisse 21 6, egli è l'alfa e l'omega, il principio e la fine. Egli dichiara: ogni cosa è compiuta. Per quello ogni attacco di Satana è distrutto, ogni attacco, ogni cibo di Satana è capovolto nel nome di Gesù, con la potenza e la vita dello Spirito Santo.
Vogliamo pregare Dio di liberarci e continuare a pregare, fratelli e sorelle. Vogliamo continuare a pregare. Satana ci prova, alleluia, ma noi ci arrendiamo alla parola, noi ci umiliamo alla parola, noi invochiamo la vita, lo spirito della parola, perché la parola è Cristo Gesù. Egli si lascia trovare, viene a liberarci, viene a lavarci col suo sangue, viene a nasconderci nel segreto della sua dimora, affinché il suo nome sia glorificato, affinché noi sappiamo che non siamo soli, ma che Egli è con noi. Vogliamo pregare qualche minuto e poi mediteremo la parola che si trova in Efesini capitolo 3 versetto 20 a 21. Poi ci saranno ancora altri versetti che leggeremo, che conferma ancora questa parola meravigliosa, e sono sicuro che mentre noi meditiamo la parola di Dio c'è un balsamo celeste. Alleluia. La Bibbia dichiara in Deuteronomio 28, Dio dice che Egli aprirà il suo buon tesoro, il cielo, e la pioggia cadrà nella stagione giusta. Se Dio aprirà il suo buon tesoro, Egli è lo stesso Dio che era con Israele, è lo stesso Dio che è con noi. Ancora stamattina Dio aprirà il suo buon tesoro a favore nostro. Ancora in questo Dio ci benedirà e Dio ci libererà da ogni attacco di Satana nel nome di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Signore, ti vogliamo ringraziare stamattina per il soffio dell'alito che ci dai. Quanti non hanno potuto alzarsi stamattina? Quanti sono ricoverati, Signore, durante la notte di questo giorno d'urgenza negli ospedali, nel pronto soccorso, ma tu hai avuto pietà di noi, ci hai liberato, ci hai protetto mentre dormivamo, Signore, e ci hai dato ancora il diritto di vivere in questo giorno. Questo diritto lo vogliamo mettere a tuo servizio, vogliamo evangelizzare, vogliamo offrirti la primizia, vogliamo venire a offrirti un culto. Padre, vieni a benedire questo momento di preghiera e adorazione, raggiungi ogni cuore, Signore, che ascolterà questa breve meditazione della tua parola attraverso questo canale YouTube. Benedici la loro vita, Signore, salva, fortifica la loro fede, Signore, libera i nostri cuori da ogni attacco dell'avversario. Vuole portarci, Signore, a essere increduli o tiepidi, vuole portarci a essere pesanti, ma stamattina ancora siamo liberati dalla misericordia di Dio, siamo lavati dal sangue del nostro sposo, Cristo Gesù. Vieni a lavarci, vieni a liberarci, vieni a parlare ai nostri cuori, nel nome potente e prezioso di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Oh, la Chiesa dica Amen, alleluia. Efesini capitolo 3, versetto 20 a 21, dice così la parola di Dio. Ora a colui che può, mediante la potenza che opera in noi, fare infinitamente di più di quel che domandiamo o pensiamo. A Lui sia la gloria nella Chiesa e in Cristo Gesù per tutte le età, nei secoli dei secoli. Amen. La Bibbia dice in Efesini capitolo 3, versetto 20, ora a colui che può, mediante la potenza che opera in noi, fare infinitamente di più di quel che domandiamo o pensiamo. Dio può, alleluia, fare infinitamente di più di quel che domandiamo o pensiamo. Cos'è che noi domandiamo? A che momento noi domandiamo? Noi domandiamo durante la preghiera, noi domandiamo quando abbiamo dei bisogni, noi domandiamo e pensiamo a ciò che anche domandiamo, pensiamo anche a ciò che abbiamo di bisogno. Ma la parola dice, benedetto sia il nome di Gesù, dice ora colui che può, mediante la potenza che opera in noi, fare infinitamente di più di quello che noi lo domandiamo o pensiamo, perché Egli è Dio, creatore del cielo e della terra, creatore dell'universo, colui che ha creato e ci dà il soffio dell'alito. Egli può, attraverso, mediante, dice le scritture, la potenza che opera in noi, fare infinitamente. Stamattina l'Eterno, attraverso la diretta di questa predicazione nel canale YouTube, l'Eterno ti sta dicendo che tutto ciò che tu domandi, tutto ciò che tu pensi, Egli lo può fare infinitamente attraverso la sua potenza, perché Egli non è un essere umano, Egli non è limitato, alleluia. Satana viene a attaccare Gesù, ma finisce i suoi armi, ma gli armi di Dio non finisce, perché Egli è l'Eterno, Egli è il potente, Egli è io sono, creatore del cielo e della terra. Egli può infinitamente fare di più. Benedetto è il nome di Dio. A colui sia la gloria nella Chiesa
e in Cristo Gesù per tutte le età. A colui sia la gloria nella Chiesa di Cristo Gesù. Vogliamo meditare ancora Romani capitolo 16 versetto 5, vediamo cosa ci dice la parola. Vogliamo sforzarci a leggere la parola, meditarla, cibarci della parola, perché Cristo rivolgendosi sia stato dice: non soltanto di pane vivrà l'uomo, ma della parola che proviene dalla bocca dell'Eterno, dice le scritture. E noi vogliamo nutrirci e non sottovalutare. Abbiamo bisogno della parola, abbiamo bisogno di meditare la parola, abbiamo bisogno che l'anima nostra si ciba della parola di Dio, e spiritualmente questa parola. Non è che fisicamente noi prendiamo la parola e mangiamo, ma spiritualmente mentre noi leggiamo la parola l'anima si ciba, la nostra fede si fortifica e non abbiamo timore né paura e crediamo a quello che chiediamo. Alleluia. In Romani capitolo 16 versetto 25 dice: a colui che può fortificarvi secondo il mio Vangelo e il messaggio di Gesù Cristo, conformemente alla rivelazione dei misteri che fu tenuto nascosto fin dai tempi più remossi. La parola qui è Paolo che parla, dice proprio così: a colui che può fortificarvi secondo il mio Vangelo e il messaggio di Gesù Cristo, conformemente alla rivelazione del mistero che fu tenuto nascosto fin dai tempi più remossi. Ci sono dei misteri e si trovano nella parola di Dio e sono nascosti per essere rivelati alla sposa di Gesù Cristo di Nazareth. Alleluia. Vogliamo sforzarci affinché l'Eterno possa parlarci attraverso la sua parola. Quello che tu hai bisogno per affrontare la tua giornata lavorativa o curare la tua famiglia si trova nella parola di Dio. Tutto è nella parola di Dio. Affrontare un giorno benedetta è attraverso la parola di Dio. Noi lo vediamo, Deuteronomio 28, 1 a 14. Uno lo deve proclamare sulla sua vita, la vita della sua famiglia. Alleluia, prima di uscire nel nome di Cristo Gesù. Leggiamo ancora insieme Efesini capitolo 1, versetto 19 a 23, che dice così, leggiamo insieme: e quel è verso di noi che crediamo l'immensità della sua potenza, questo potente efficacia della sua forza egli ha mostrata in Cristo, quando lo risuscitò dai morti e lo fece sedere alla propria destra nei luoghi celesti, al di sopra di ogni principato, autorità, potenza, signoria e di ogni altro nome che si nomina non solo in questo mondo, ma anche in quello futuro. Ogni cosa egli ha posta sotto i suoi piedi e lo ha dato per capo supremo alla Chiesa, che è il corpo di lui, il compimento di colui che porta a compimento ogni cosa in tutti. Benedetto è il nome di Dio, benedetto sia la parola di Dio. Oh, è un balsamo per l'anima nostra, fratelli e sorelle, ve l'ho detto, ve lo ridirò. Il versetto 19 dell'Efesini, capitolo 1, dice: e quel è verso di noi che crediamo all'immensità della sua potenza. Oh, chi è che crede all'immensità della potenza? Siamo noi, la sposa di Gesù. Il versetto 20 dice: questa potente efficacia della sua forza egli l'ha mostrata in Cristo, quando lo risuscitò dai morti e lo fece sedere alla propria destra nei luoghi celesti. Chi è che ha fatto sedere chi alla sua destra? È Dio Padre. Ha fatto sedere il nostro Dio, Gesù Cristo, alla destra nei luoghi celesti. Versetto 20. Al di sopra di ogni principato, autorità, potenza, signoria e di ogni altro nome che si nomina non solo in questo
modo, ma anche in quello futuro. Ogni cosa egli ha posta sotto i suoi piedi e lo ha dato per capo supremo alla Chiesa. Chi è che ha tutto sotto i suoi piedi? Gesù. Alleluia. Davide lo dice il mio Signore ha detto al mio Signore, siediti finché io non abbia messo i tuoi nemici sotto i tuoi piedi. Alleluia. Che versetto 23, che è il capo di lui, il compimento di colui che porta a compimento ogni cosa in tutti. Egli è il capo. Chi è il capo della Chiesa? È Gesù Cristo di Nazareth, fratelli e sorelle. È Gesù Cristo di Nazareth, il capo supremo della Chiesa. È Gesù Cristo di Nazareth, lo sposo della Chiesa. È Cristo Gesù. Alleluia. Benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. In Efesini, sempre capitolo 3, versetto 16 a 19, ci dice così: affinché egli vi dia, secondo le ricchezze della sua gloria, di essere potentemente fortificati mediante lo Spirito suo nell'uomo interiore, e faccia sì che Cristo abiti per mezzo della fede nei vostri cuori, perché radicati e fondati nell'amore, siate resi capaci di abbracciare con tutti i santi quale sia la larghezza, la lunghezza, l'altezza e la profondità dell'amore di Cristo. Versetto 19, e di conoscere questo amore che sorpassa ogni conoscenza, affinché siate ricolmi di tutta la pienezza di Dio. Alleluia, benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth, affinché egli vi dia, secondo le ricchezze della sua gloria, di essere potentemente fortificati mediante lo Spirito suo nell'uomo interiore. C'è l'uomo esteriore e c'è l'uomo interiore, quell'uomo interiore nato d'acqua di spirito. Alleluia. E faccia sì che Cristo abita per mezzo della fede nei vostri cuori. Dove abita Gesù? Gesù abita nei nostri cuori. Gesù è con noi, egli lo dice. Alleluia, nel Vangelo di Matteo capitolo 28, mi sembra versetto 20, dice: io sarò con voi tutti i giorni della vostra vita. Gesù è con noi attraverso la vita, la presenza dello Spirito Santo di Dio. Dio Padre è con noi attraverso la vita e la presenza dello Spirito Santo suo. È con noi tutti i giorni della nostra vita. Per cui noi non ci dobbiamo sentire soli o qualche volta l'avversario che dice alla nostra mente: sei da sola, sei abbandonata, nessuno ti ama, nessuno non ti vuole bene. Non è vero. Di che quando finisce di dire tutte queste voci qui, finisci di sentire queste voci qui, digli che se nessuno mi ama, Cristo mi ama a tal punto che ha dato la sua vita per me. Alleluia. Allora io sono preziosa perché Cristo è andato a prepararmi un luogo, dice le scritture in Giovanni capitolo 14 versetto 3, e quando essa sarà pronto tornerà e mi porterà con sé, perché io sono la sposa di Gesù. Dobbiamo sapere chi siamo in qualsiasi difficoltà, anche quando siamo rigettati, anche quando non siamo amati, sapere che noi siamo amati dal cuore di Cristo e dal cuore di Dio Padre, dal cuore dello Spirito Santo. Allora questa è la cosa più importante e fondamentale: essere amato da Dio, essere ricco agli occhi di Dio. Benedetto è il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Santo, degno egli è. Benedetto è Dio Santo. Siate resi capaci di abbracciare con tutti i santi quale sia la larghezza, la lunghezza, l'altezza e la profondità dell'amore di Cristo, e di conoscere questo amore che sopporta ogni conoscenza, affinché siate ricolmi di tutta la pienezza di Dio. Questo dice, vogliamo vedere in Isaia 65 versetto 24, cosa ci dice? Benedetto sia il nome di Dio, santo egli è. Ancora in questo giorno Gesù ci benedice.
Ancora in questo giorno Gesù libera ogni attacco dell'avversario contro le nostre vite nel nome suo, nel nome prezioso, unico di Cristo Gesù. In Isaia 65, versetto 24 dice così la parola di Dio: avverrà che prima che mi invochino io risponderò, parleranno ancora che già li avrò esauditi. Alleluia, gloria a Dio. Vedete, colui, come abbiamo letto in Efesini capitolo 3 versetto 20, che va oltre, che va infinitamente a ciò che noi lo domandiamo o che noi pensiamo, dice: avverrà che prima che mi invochino, io risponderò, parleranno ancora che già li avrò esauditi. Questa parola prende forma e vita nelle tue richieste, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Questa parola che è spirito e vita prende vita nei membri di questa chiesa e in tutto il corpo di Cristo, nel nome potente di Cristo Gesù. L'Eterno dice in Isaia: prima che parlano, che mi abbiano invocato, io gli ho già risposto. E questo è in questo giorno, affinché il nome di Gesù Cristo sia glorificato. Nel nome potente di Gesù Cristo. Giovanni capitolo 15, vediamo cosa ci dice stamattina la parola ancora del Vangelo di Giovanni, capitolo 15, versetto 7. Alleluia. Vangelo di Giovanni, capitolo 15, versetto 7. La parola dice così, ancora in questo giorno: se dimorate in me e le mie parole dimorano in voi, domandate quel che volete e vi sarà fatto. Gesù dice: se noi dimoriamo in Lui e la sua parola, chi è la parola? È Cristo, dimora in noi, dice: domandate quel che volete e vi sarà fatto, dice la parola. La parola deve dimorare in noi, la parola se dimora in noi, deve avere accesso alle nostre decisioni, deve avere accesso alla parola. La parola deve essere onorata nel nostro carattere. Il nostro carattere, il nostro io non deve essere più grande della parola, ma la parola deve essere più grande del nostro carattere, il nostro io. La parola ci deve portare a piegarci, la parola ci deve portare a essere umili, la parola ci deve portare che il vecchio uomo non ha più potere né decisione nelle nostre vite, nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. La parola, quando dice dimora in noi, la parola deve vivere in noi, la parola deve avere forma in noi, la parola deve dominarci. È un po' dura la parola dominare, ma la parola deve avere vita in noi. Non solo conoscerla o meditarla, ma dobbiamo vivere la parola, dobbiamo obbedire alla parola, dobbiamo camminare secondo la parola. Allora quello che noi domanderemo, Egli lo farà, dice nel Vangelo di Giovanni, capitolo 15, alleluia, versetto 7. In Filippesi capitolo 2, versetto 13 a 16 dice così: infatti è Dio, alleluia, alleluia, infatti è Dio che, alleluia, gloria a Dio, benedetto sia il nome di Gesù Cristo di Nazareth. Dice in Filippesi capitolo 2 versetto 13 a 16 dice così: infatti è Dio che produce in voi il volere e l'agire secondo il suo disegno benevolo. Fate ogni cosa senza mormori e senza dispute, perché siate irreprensibili e integri, figli di Dio senza biasimo, in mezzo a una generazione storta e perversa, nella quale risplendete come astri del mondo. Alleluia. Versetto 16: tenendo alta la parola di vita, in modo che nel giorno di Cristo io possa vantarmi di non aver corso in vano, né in vano affaticato. Nei giorni di Cristo, nei giorni che Cristo che verrà a portarci, Paolo dice che possa egli avvantarsi. Benedetto sia il nome di Dio. Versetto 16 dice:
tenendo alta la parola di vita. Alleluia. Abbiamo letto in Giovanni capitolo 15, 7, se la parola di Dio dimora in noi, domandiamo quel che vogliamo e ci sarà fatto. Filippesi capitolo 2, 16 dice, tenendo alta la parola di vita, in modo che nei giorni di Cristo io possa vantarmi di non aver corso in vano, né invano affaticato, perché siate irreprensibili e integri, figli di Dio senza biasimo, in mezzo a una generazione storta. Questa generazione come è storta, è perversa. Tutto ciò che non è lecito per loro è lecito. Disobbediscono alla parola, non hanno timore, non hanno paura della morte. Quando tu gli dici che dopo questa vita ci sarà una vita, non ti credono. Ma perché Satana ha reso duro il loro cuore, perché noi dobbiamo pregare per loro e denunciare ciò che è peccato, affinché tornano alla luce. Dobbiamo pregare Dio di darci la forza di predicare la sua parola con l'autorità dello Spirito Santo, con la potenza dello Spirito Santo, nel nome di Gesù, come faceva Stefano. Alleluia, questa è la breve meditazione della parola di Dio. Vogliamo inclinare il nostro capo, lodare Dio, glorificarlo e affidarlo questo giorno nel nome di Gesù Cristo di Nazareth. Padre, vogliamo ringraziarti ancora in questo giorno per la tua presenza, la presenza della tua parola nelle nostre vite, noi che siamo figli tuoi. Vieni a benedire le nostre vite, ogni piano dell'avversario contro ogni membro di questa chiesa, Signore, durante la nostra giornata, Signore, o sulle strade, sul nostro posto di lavoro, sia distrutto nel nome potente e prezioso di Cristo Gesù. Vieni a distruggere ogni piano dell'avversario contro le nostre vite, contro la vita delle nostre famiglie, della nostra chiesa, Padre, di tutta la tua chiesa universale, Padre, nel nome di Cristo Gesù. Ancora ti preghiamo per gli apostoli, i profeti, gli evangelisti, oh Signore, i pastori, i dottori della parola. Ancora preghiamo per quelli che usciranno per evangelizzare la tua parola su tutta la faccia della terra. La Bibbia dice quando il numero sarà aggiunto, allora Cristo ritornerà. Vogliamo uscire a evangelizzare ancora in questo giorno con potenza e la pienezza dello Spirito Santo nel nome di Cristo Gesù. Ancora il culto di stasera viene a glorificarci, Signore. Abbiamo bisogno di te, Spirito Santo. Noi non possiamo nulla senza di te. Vieni a fortificarci, vieni a ravvivare la nostra fede, che non siamo dei cristiani tiepidi o addormentati o impesantiti come fa Satana. Libera le nostre vite, ravvivaci, fortificaci, consola mio fratello e mia sorella che sta attraversando un momento difficile. Stamattina tu hai detto, ancora confermandoci attraverso la tua parola, che tu vai al di là, perché sei il potente di Israele, a ciò che noi ti domandiamo o pensiamo, perché tu sei Dio. La nostra mente è limitata, ma la tua no. Tu sei Dio, Abba Padre. Benedici le nostre vite. Ancora la tua parola dimora in noi, l'accettiamo. Signore, ancora oggi usati di noi. Oh Signore, usati della nostra lingua, sia bagnato, liberato, lavato dal sangue tuo, libera i nostri cuori, i nostri pensieri, che la nostra vita sia di consolazione a chiunque ci incontrerà, che la nostra vita sia di benedizione a chiunque ci incontrerà. Vieni a visitarci, a fortificarci, papà. Abbiamo bisogno di te, senza di te siamo nulla e non possiamo nulla senza di te. Vieni, coprici, Signore, con il tuo sangue. Spirito Santo, che l'ombra tua sia su di noi ancora oggi, attraverso la tua parola. Noi dichiariamo e profetizziamo sulle nostre vite, perché noi siamo fedeli alla tua parola, per la tua misericordia e per la potenza dello Spirito Santo. Deuteronomio 28, versetto 1 a 14 dice: se noi rimaniamo fedeli alla tua parola, se noi la osserviamo, noi saremo benedetti, i nostri posti di lavoro saranno benedetti, saremo alla testa, non alla coda, saremo in alto, non in basso. Noi occupiamo i nostri posti perché noi osserviamo, obbediamo alla parola nel nome di Cristo Gesù. Che nessun posto nostro sia preso in questo giorno, perché non siamo dei ribelli. Noi stiamo osservando la parola di Dio attraverso Cristo nei nostri cuori, attraverso la guida dello Spirito Santo, attraverso la misericordia di Dio. Signore, rimani con noi e dona la potenza di Dio, la grazia del Figlio e dello Spirito Santo sia con ciascuno di noi, con tutto il popolo di Dio, da ora e per sempre. Amen, amen, pace a tutti, amen.